3 auto schiacciate dalla potenza di tronco e rami, paura questa mattina a Padova, in via Ariosto, dove un grosso olmo è caduto schiantandosi sopra 3 auto in sosta, fortunatamente vuote. Una quarta vettura è rimasta coinvolta, una Mini Cooper che stava transitando al momento del crollo. Il conducente è rimasto leggermente ferito, i rami hanno rotto il vetro del cruscotto. Via Ariosto, vicino all'incrocio della Stanga, nelle ore centrali della mattina è sempre molto trafficata. I vigili del fuoco hanno lavorato per ore per tagliare e togliere i rami che hanno completamente travolto e schiacciato le auto parcheggiate. Se ci fossero state persone all'interno, l'evento poteva avere conseguenze drammatiche. Solo qualche settimana fa un episodio simile si era verificato in via Cernaia, dove un pino marittimo era caduto su alcune auto in sosta a bordo strada, ferendo alcune persone, e un'altra pianta invece si era spezzata in un giardino condominiale di via Canestrini. Questa volta a cadere è stato un olmo di 40 anni, anche in questo caso si tratta di un albero piantato in un terreno di privati. Per questo l'assessore al verde di Padova, Antonio Bressa, rivolge un nuovo appello ai residenti che hanno grosse piante in giardini che affacciano lungo strade trafficate della città. Dobbiamo parlare con molta chiarezza rispetto a un tema che riguarda l'incolumità delle persone, perché anche oggi ci sono state delle persone coinvolte dalla caduta di un albero. Soprattutto le proprietà private che hanno degli alberi che si affacciano verso la pubblica via, è importante che queste proprietà si occupino di controllare lo stato di salute degli alberi, che purtroppo non sono immortali, quindi possono avere nel corso del tempo delle problematiche, e così come fa il Comune di Padova. Noi vogliamo aumentare il numero di alberi in città, è quello che stiamo facendo nel corso di questi anni, ma al tempo stesso abbiamo una gestione delle alberature attenta proprio per evitare che possa succedere qualcosa alle cose, ma soprattutto alle persone.